Loredana Lecciso scappa dai gossip su Albano Carrisi e diventa una ballerina l'ex compagna del cantante di Cellino San Marco debutta sulle punte, tra gli applausi ma sono i figli a farle la sorpresa più bella Loredana Lecciso si butta alle spalle i gossip con Albano Carrisi e diventa un etual l'ex compagna del cantante di Cellino San Marco ha debutato come ballerina ed è stato un trionfo inaspettato